Sono Flavio Pontoni, titolare dell'azienda agricola Flavio Pontoni. Produciamo vino dal 1904, quando mio nonno Luigi iniziò a coltivare i vigneti del castello di Morpurgo di Putrio. In questo momento riusciamo a fare circa, con i 5 ettari di vigneto che coltiviamo, sulle 27-28 mila bottiglie. 11 varietà di vini, 5 bianchi e 5 rossi. Di bianchi abbiamo il Pinot Grigio, Chardonnay, Sauvignon, Friulano e Malvasia e Striana. C'è anche il Verduzzo vino dolce e più il Picolit, vino passito. Di rossi c'è il Cabernet Franc, il Merlot, il Reposco, il Cabernet Sauvignon. E poi faccio un uvaggio che l'ho chiamato un po' Bredes rosso, da un nostro soprannome, che è praticamente un uvaggio al 50% tra Cabernet Sauvignon e Merlot, passato in una piccola 2 o 3 botti di rovere, 125 litri circa. Qui in cantina, che praticamente siamo sempre aperti, e tra l'altro avendo un alloggio turistico con 4 camere a fianco alla cantina, abbiamo un bel giro di clienti, soprattutto austriaci e tedeschi.